E ce so io per te, femmina delle mie brame, so io, so Orlando, er più guaiardo del reame E questa sì è buona soluzione, mettersi al lipalo della lancia desto plovolone Oh sì, plode Orlando, sol nelle tue braccia son plotetta, pelo ti chiedo, non avele fletta Un anno di lutto m'aspetta per la molte dal galai, solo allora mi sposerai E che so, dodici mesi mia diletta, per l'eternità, cocca mia, io t'amerò Desto momento, comincialo di noi il fidanzamento Cugì, cugì, cugino Orlando, togliete il mio scafandro e riapritevi il cervello, tutti chi stai nutronello Astorfo, torna dentro sei venuto, deficiente, non c'è posto per tutte e due nelle ardenne Ma cosa dite, conte e cugino, non scordate di essere paladino E non lo scordate di essere mio inferiore, se no te lo prometto Con un calzotto ti faccio tutto rosa Rosa confetto Oh my god, che affronzo inusitato, caffone, burino, nessuno mi ha mai giottato come uno burattino Alearmi Alearmi Spada avete io, spada avete voi Moglie e voi dei paesi tuoi Orla, ma che c'entra? Ma quando io combatto, faccio rimi a caso E ma t'ammazzo! Neanche Cleopatla fu tanto sfortunata e al dente, blamata da due cavalieri E non averne anche un selpente E povera me, e ma che storia commovente E voglio molire qui e non patti più niente E la, e la, e la sa me sta Eh sì, eh sì, eh sì Orla, la vita tua si chiude qui Eh no, eh no, eh no Il capocione ti stracagno così Però, però, però Io proprio non lo so Mi parla troppa la sofferenza Io quarischio la demenza D'Angelica Quasi quasi faccio senza E mi ci sa, e mi ci sa, e mi ci sa Cosa accade all'improvviso? Non ho mai visto un sì, bel viso E mi ci sa, e mi ci sa, e mi ci sa Scusatemi, signori, scusate l'interlusione Servitore maledetto, non vedi che sto l'ave a scortà? Scusate assai, ma è De Carlo che mi manda e vi implora ad ascoltare, poto? E permesso, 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 grazie Dalla Spagna son piombati, dei vigeni indiavolati Gradassero e di Russia, Marsiglio lo spagnolo, a Grifono e il Moro Prince Orlando sta combattendo i paladini E la sconfitta si avvicinano ai topini Non è che potreste continuare lo combattimento? Quello vostro, diciamo, fa un po' di tempo Voi invece di parlare non smettete Son troppo belle le vostre labbra di patrio fuoco accese Udista QG, andar dobbiamo, Re Carlo ci chiama Tlafitta mi sento dalla vostra lama In cole e in petto Meravigliosa principessa Son solo un servitore e povetto Assorto, traditore, vigliacco fanfarone Non s'interrompe un duello bandacorte A me, Angelica e a te Assorti! Sorti ingrata Morire qui Eh no no Morire qui Eh no, aspetta Morire qui, sì, qui Ah! Per mano di un amico Per giunto un paladino Di più Orlando lo più grande Mentre Carlo moribondo I paladini Sta aspettando E Angelica Il bel medoro Sta baciando Eh vabbò A Parigi è go E la Francia salverò Adieu Goodbye Auf Wiedersehen Io vi lascio in volo Come Superman Angelica Ma tu Tu sei Medolo Il pupo nuovo Sì Sono un pupo nuovo Ti piaccio Eh Quello che c'è la prima È la più alto Ma tu Mi ami davvero? Non lo so Però Quando è notte Non dormo E ci vedresti davvero Con me nel Catai? Eh Sì E tu Angelica Mi porteresti davvero Con te? Angelica Me lo daresti Un altro bacio? Angelica Mio bene E più Mio male Ando stai Dove sei? Cosa fai? Ma So sveglio Oppure dormo Dentro a so bosco De corincisi Ce ne ho stormo Guarda qua E là Non te puoi sbagliare Angelica Gocchi Me doro Adorato Quante caruccia E il soprannome Mi ha trovato Descrive il nome mio Sopranfaggio Gli è mancato il coraggio Che pensiero delizioso Si chiama Orlando Me doro Bele I pecore I pecore Una Due Tre Cinquantasette No Quarantaquattro Beh Che è sto paradosso? Un pastore Senza pecore Bele pecore Non fanno le pecore Ma conosco Ma io domando Villano Caffone Mi riconosci Sorlando E il capitano Coraggioso E dimmi un po' Hai visto Angelica mia Vagar nel bosco? Gentile messere Ah Di più Gran cavaliere Si la vidi E la salutai Mango Da tanto A caricare un cavallo Alato dal nero mando La aiutai La bella principessa È tornata Nel catai Destino maledetto Sola Disperata E senza affetto Se ne è andata Mentre io Combattea Lo mio duello Poretto Sciola Disperata Senza affetto Errore perfetto In dolce compagnia Sul mio cavallo Alato Volo via Felice Sorridente Nelle braccia Ad un giovinetto Bello Biondo E senza ombra Ma con entità castoro E il nome suo Lo sapete? Ella lo chiamò Medoro E perché io L'aiutassi Mi fece un dono Proprio bello Per volare sul mio cavallo Regalòmi Quest'anello Mortarci tua Lo mio De fidanzamento E caro mio Ella lo sava Come passatempo Per pulire l'orecchio Dello mio cavallo Ma mi piace E lo tengo Quest'anello Ma signore Il volto vostro Straniero Mi par bianco State bene? Barone Conde voi state male? Orlando Mi parete De primo sale Barone Orlando Conde? Si deve curare Mi deve curare Si deve curare Mi deve curare Dentro a sto coro Una cosa pesante Pesante Guardate qua Guardate là Ma ce ti giuro Che vedo dovunque I nemici 300 È pazzo Sono pazzo Sono pazzo Gli occhi da fora Me li tengo per me Ma le folle Te lo dedico a te Sono pazzo Ho scuoltato 300 corazze Ho mozzato Ben più di una testa Ma questi occhi da fora Te li dedico a te Angelica Angelica My love Guarda che ho bisogno di spesso a te Obliala Si deve curare Mi deve curare Si deve curare Mi deve curare Ah vedi che hai fatto Donna perverso Spergiato Spergiato Che devo fare Che posso fare Se mi suicido No non ti suicida Vedendomi morto Mi metto paura Oh no E ti fai di noi Orlando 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 Sofia Orlando Te devi ammazzare No non ti ammazzare Should I kill myself No Orlando Should I kill myself No Orlando Non ti ammazzare Non ti ammazzare Non ti ammazzare Non ti ammazzare No Il popolo dice Allora mi compro una pizza Mi faccio un vestito di pezzo Mi faccio la pezza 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 Sono pazza Sono pazza Angelica I got crazy Angelica pazzo Pazzo di amore Per te Visto mai Non ci posso credere E' ricchi e potenti Ma quando si innamora Pare tutti deficienti Saggezza popolare Dice bene Questo pastore Come sarebbe bella La vita Senza pini d'amore Ah Rugger Ma che te resterebbe Se te lo dico io In questo momento Mi sento proprio deficiente Guardami Lo sai ora che mi accade E come un aporetto Mi fai una pena Non è un destino crudele il mio E c'hai ragione Ma aiutami a capire Che faccio sempre Un po' di confusione Ma Orlando Com'è possibile Una vita Che ripetiamo La stessa scena Mi scordo sempre Le battute Aspetta che mori Però Allora te Ti sei messa Insieme a Marfisa Diverse E Bradamante Paladina Bravo Orlando Vedi che lo sai You know You know E' qui che mi confondo Sempre Perché poi te Ti sposi Tua sorella Ma no Orlando Su ascolta Io Mi innamoro Di Bradamante Poi si scopri Che io e Marfisa Siamo fratelli Figli di nobili francesi Quindi non mori Ma paladini Ah che bello E com'è che poi Va a finire male Perché sta scritto Che quando io sposerò Bradamante Tutti i paladini Moriranno Te compreso Me compreso Quando sta scritto Sta scritto Orlando Sta scritto Non far domande Troppo complicate Ah Rugger Però te sì Che sei troppo intelligente Ma come fai A ricordarti Tutto Tutto Francioso Maledetto Spagnola ingrata Corrota Combatti se sei coraggio Ignorante Perra cotta Scopa scopata Trinca trinca Sparacentratus Lividus Ah melanzane Nacidite Soffitta Corvata Voglia Mace Puta la madre Che te paria O carraio Tamerto Fretas Puzzano Testa di cernia Testa di cernia Trinca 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 La fa farata Octopus Palla di vecchio Oh Collatore nostro Burgarissimo Volgarissimo Drinca trinca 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 Cernia Cernia De vecchio Moro spagnolo, ma da che parte stai? Lo sai che nessuno può fermarmi in duello, né uomo né donna, e neppure uccello. Sciallerato cavaliero, spagnolo ingrato e corrotto, il codice d'onore va rispettato, finisce tutto, tutto. Guacalò devo salvare, ma soffro nell'abbandonare. Onesto paladino, prenderò io lo vostro posto. Villano, combatti me piuttosto. Se bel te fu pari onore, questo spagnolo è un gran signore. Voglio vederne la faccia, e perché no, la lancia. Siete pazzo? O venite dalla mancia? Per il ben di Spagna io mi arresto malo nome, voglio sapere quello vostro. Per servirvi, conte Ruggero. E io, Marfisa, di Persia, Mazzone e Regina. Ci rincontreremo, cavaliere Rante. Attendo-moi, e moi, pour vous, sarò bravo d'amanté. In verité, comme dire, all'improvvisage de Rugger, le visage bel. Ma capo non l'appel. Murphy, così doia, è sembra stessa storia. Ma cosa sta accadendo? Lo scudo abbassò poi il ferro, infine l'elmo tolse. E cosa rimase? Un cavaliere di ventura, no, vi dico. Tu non ci crederai, ma a questo punto mi commuovo sempre. Troppo tant'anno ti commuovo ancora, una capo guerriere con Matteo. Ma lo sai poi cosa gli succede? Lo so, lo so dovevi partire, eppure qui, incatenata resto. L'amour, the love, l'amore ci farà morire tutti quanti, tutti orsi, tutti lo sanno, tutti. Ma come fai ad impedirglielo? Lo riconosco, son di Ruggero, innamorata. Dolce il corpo e pure il viso, e anche a me, amor, mi colse. Come sono belli. Bello sarebbe se Orlando non si fosse innamorato, avesse salvato Parigi, e così noi non dovevamo più andare a fare la guerra. Astolfo, io combatto comunque, metti che questa volta vada a finire bene. Ma in questo caso ci vengo senza altro. E sai che ti dico, quasi quasi, mi porto pure Orlando. Ma che dici? Ma quello è pazzo, innamorato. Tu vuoi dire innamorato pazzo? Di più, furiosi. Io, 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 Sire, sono pronto. C'ho anche da farmi perdonare. Non temete, Sire, nessuno, nemmeno Ferraù, può trovare la giusta soluzione. Sono io, lo campione vostro. Guarda che ti conosco. Dimmi un po', sulla luna sei pronta ad andare? Un viaggio lunare. Che meraviglia. E perché? Perché ogni cosa che fu piattuta, ahimè, l'hai conservata. E aspetto ad essere riconosciuta. Agli ordini, mio sovrano, prendo, parto e poi torno, però. Sei sistemi ho ritrovati sulla luna, sperimentati per volar senza fatica dalla terra ad altra vita. Molto semplice il giochetto. Per il cranio mio. Perfetto. Primo, la ruggiada. Distesa al mattino bagnato, evaporando dal sole asciugato. Posso catturare il vento, metterlo dentro un sacco e vedere in un momento dalla terra il mio distacco. Montare una cavalletta di molle esplosive preparata. Nel cielo scattare a setta, in una bella giornata, dal fumo, avvolto, spedito nel cielo in gita, di ferro tutto vestito, attratto da una calamita, cosparso di cibo per dei, per farmi dal cè risucchiare. E fanno sei? Sì, mio sovrano, io mi alzo in un istante, mi sollevo dolcemente, e senza fatica, in men che non si dica, io sono sulla luna.